Ci troviamo nel locale caldaia, l'ambiente che più rappresenta quello che è stato il passato glorioso di questa grande azienda, l'ex cimatoria Campolmi. Il macchinario che vediamo noi oggi è il frutto di diverse trasformazioni. Le prime due caldaie furono acquistate e posizionate all'interno dell'edificio Campolmi nel 1892. Sappiamo che nel 93 erano già in attività e servivano per dare energia anche ad alcuni macchinari che iniziavano a trovarsi al piano superiore della Campolmi. Non dobbiamo dimenticare che l'azienda Campolmi supererà i 7.000 metri quadrati su 2 livelli. Questo implica la necessità di un grande apporto energetico. Infatti, queste prime due caldaie vengono completamente sostituite agli inizi degli anni 20, precisamente nel 1925, quando due caldaie Cornovaglia, che danno tra l'altro il nome a questo ambiente, Sala della Caldaia Cornovaglia, verranno impiantate e verrà altrettanto realizzato questo grande edificio in materiale refrattario che è di fatto quello che rimane per tutto il tempo fino alla fine degli anni 90, quando l'azienda Campolmi chiuderà la propria attività produttiva. Gli ultimi cambiamenti sono degli anni 50, quando vengono invece sostituite le vecchie caldaie Cornovaglia con le due caldaie che adesso vediamo in alto e sono due caldaie Breda. Questo perché di nuovo l'apporto energetico era sempre più importante perché i macchinari erano numerosissimi, le lavorazioni erano molteplici e quindi serviva un grande apporto di energia. Doveva quindi essere sostituito il combustibile fossile con un combustibile diverso che era quindi il gasolio. Il combustibile utilizzato per alimentare la caldaia è stato il carbone ed il legname. Un'incredibile fotografia degli anni 20 fa vedere questa grandissima corte interna nella quale si trova il grande vascone per la raccolta dell'acqua e la ciminiera più alta di Prato, oltre 40 metri, che serviva proprio per immettere all'esterno i fumi della combustione, completamente ricoperto di legname. Un'immagine straordinaria. All'interno dell'azienda Campolmi hanno lavorato migliaia di persone, tantissimi pratesi. All'interno di questo ambiente infatti hanno lavorato anche tanti bambini, tanti giovani ragazzi che soprattutto facevano il lavoro quello più complesso e più difficile, che era quello di alimentare la caldaia con il carbone.